Allora, il documento che viene presentato oggi sono 10 pagine fitte fitte ed è ancora in progress, nel senso che alcune cose ancora non sono state definite e precisate su tutti i settori che sono qui trattati, ma devo sottolineare che è la prima volta in Italia che si arriva dai comitati a una elaborazione di questo livello. C'è stato, e c'è in Toscana un'esperienza simile alla nostra, partita 2 anni prima, sponsor Raso Rosa come coordinatore, che ha lavorato molto sul paesaggio, ha lavorato anche su altri temi, ma arrivare, come siamo arrivati qui nel Veneto, in una giornata, il 29 novembre scorso, a mettere in rete 220 persone, provenienti da più di 100 organizzazioni, più di 100 comitati o associazioni locali, che discutono in 4 tavoli, uno sulla terra, un tavolo molto largo perché riguardava sia l'agricoltura, sia l'urbanistica e sia la mobilità, e quindi erano praticamente 3 tavoli che si sono fusi, un tavolo sull'acqua che era a sua volta molto largo perché riguardava sia l'acqua come risorsa, sia l'acqua come, tra virgolette, nemico, come alluvioni eccetera, idrogeni, uno sull'aria che è trasversale a tutte le questioni attaccate, e uno sull'energia altrettanto largo con i rifiuti, con le risorse. Mettere insieme tutto questo sembrava impossibile. Sembrava impossibile perché si è abituati a pensare che ogni comitato è il comitato di casa sua, del no dell'autostrada che gli passa vicino, del no del problema dell'inquinamento che gli sta a fianco, e che non riesce a fare un salto avanti. Quello che ha chiesto Albino adesso, cioè guardare oltre e capire che c'è una terra che ci sostiene tutti e che tutti dobbiamo difendere, è un lavoro difficilissimo, che quando si prende all'ultimo momento non si riesce assolutamente a fare, perché se tu vai da un comitato che ha un problema del traffico che gli passa davanti, hai poco da parlare degli alberi che bisogna forestare, eccetera, parli solo di quello e finisce lì. E perciò questo lavoro, che dura ormai da 1 anno e passa, diciamo che è nato alla grande il 30 novembre dell'anno prima, del 2012, quando a Venezia una manifestazione molto grande ha detto: siamo qui non solo per le grandi navi, non solo per il Mose, ma anche per la pedemontana, anche per la Nogara Mare, anche per tutto il verde che viene distrutto nelle città, anche per gli animali da difendere, anche per. E mettere insieme tutto questo è assolutamente utile a tutti, ecco il punto, perché, come ricordava Albino prima, ci si rivolge non solo alla controparte, cioè alla politica che sbaglia. In primo luogo ci si rivolge a coloro che devono farsi carico di questo tema, e perciò sono stati nominati nell'ordine le scuole, le comunità ecclesiali, i mezzi di informazione, la politica, le istituzioni, non solo la politica ma i sindaci per esempio, i consigli regionali, i sindacati, le associazioni di categoria, gli agricoltori e le associazioni del volontariato, ambientali e non ambientali. Gli interlocutori, cioè, vogliono essere il complesso della società veneta e anche le istituzioni, le 2 gambe senza le quali non si cambia, perché non si cambia solo facendo la raccolta differenziata da solo, se non lo comincia a fare tutta la zona dove sei, ma non si cambia neppure se c'è soltanto una persona intelligente che dall'alto dice cosa bisognerebbe fare e tutti gli altri gli dicono ma fregatene, ma per carità, ma ho chiuso, per dire i temi che voi trovate qui sono approfonditi anche in un sito che purtroppo ci siamo dimenticati di stampare, perciò vorrei dare, è scritto lì sopra, c'è scritto il sito? Ed è il sito che si chiama comitativeneto.altervista.org. Questo sito ha l'importanza perché a ogni frase, a ogni ragionamento che è sintetizzato qui c'è un riferimento, o ci sarà sempre di più perché sono entrati i riferimenti di approfondimento un po' alla volta, per cui tu quando dici, come dice Albino, siamo all'ultima spiaggia, vai a vedere il documento dell'ONU che ti spiega perché siamo all'ultima spiaggia. Quando dici, come dico io, no, gli inceneritori, vai a vedere
il documento dei medici dell'Emilia Romagna che spiegano qual è il rapporto fra tumori e inceneritori e così via. E questa è la bellezza di questi nuovi strumenti che dobbiamo utilizzare, ed è la grandezza anche della quantità di esperti che ci sono dentro i comitati. Quando ho detto 220 persone, almeno la metà di quelle persone li possiamo chiamare tra virgolette esperti, perché erano e sono persone che su singoli temi ne sanno probabilmente di più, o talvolta molto di più, di coloro che magari si qualificano come esperti delle istituzioni o delle università e che tante volte hanno soltanto a che fare invece con una conoscenza piccolissima.